No, no, dai! Marco, lui, di vai, Davide! Aspetta, Luca! Vai, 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 vai! Vai! Vai, vai, vai! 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 Va bene, va bene! Vai, vai! Vai, vai! Sul primo palo! Sul primo palo! Chi c'è? Rientra, rientra, Danino! Dai, rientra! Rientra, rientra Danino! Dai! Fira, fira! Vai, vai con lato, vai con lato! Fira, fira, fira! Fira, fira! Fira, fira! Fira, fira, fira! Grazie a tutti.